Porco Dio, allora Dio cae, soffermi, gli impagni, porco Dio, allora non gioco Dio porco, è tutto a favore dell'avversario, è tutto Dio. Stamattina che sbadiglio, ma posso sbadigliare porco Dio, posso sbadigliare Dio merda, non posso fare neanche quella adesso Dio stronzo, mi apro il culo e mi sbadiglio dentro Dio cae, porco Dio, porco Dio.